Napoli Magica Venite, venite, venite Napoli è proprio la città era magia Ha tanto da raccontare misteri, tragedie, amore Perché Napoli è magica? Perché sei tu, cioè magica C'è questa è una magia C'è questa nata città dove stanno insieme è morto con i vivi e non si distingue chi è morto a chi è vivo Ma dove siamo? Siamo sotto terra Vuoi avere qualcosa di magico? Mi pensi che alla di lei si stupe da me Svegliati da questo torpore, giovane anima Ullucinei sono morti Napoli è un sogno è di sogno vive Come si fa a tornare indietro? E tu domanda il buio che il buio di Lisbonne Saremmo immortali Se venite con me vi porto fuori Ma tu sei pazzo Noi tutte le lingue non ci venimmo Voglio sentire che canta se tu canti il senso Ciao Ciao